ho fatto l'uovo ma guarda che cazzo tu sei un coglione una gallina, sei in testa di cazzo sono una gallina o no? ma non ne ho fai ancora ma guarda che cazzo è fissato guarda l'ho detto, ho fatto guarda sono una gallinella e non capisco mi vuoi il cazzone di cazzo sono una gallinella la madre mia regalo lavela ma via ma via grafica grafica grafica